Il circo non si arrende, nei deserti esplodono le bombe termonucleari, gli astronauti si preparano a partire per pianeti remotissimi, negli alambichi si inseguono gli ultimi segreti della vita, ma gli uomini che sono stati cullati a loro nascere dal rurio del carrozzone continuano ogni sera ad esporre la loro vita sugli oscillanti trapezzi e il clown, il viso bianco di farina persevera nelle sue vetuste buffonate, finge terrore impossibile quanto impacciati salvataggi. La foca puntuale applaude dignitosamente, ormai anche lei con le sue compagne si è adattata al ritmo irrazionale e caotico del circo. Infine giungono gli elefanti, pesantemente si esibiscono in evoluzioni che la loro stessa gran mole rende risibili, così in circo con il suo ingenuo candore, si sforza di sopravvivere in un mondo che ogni giorno di più va smarrendo il gusto dell'ottimismo e del sorriso.